Calcio. Nel campionato di Serie D la San Cataldese batte il Ragusa al Valentino Mazzola con un risultato perentorio 3-0. Una partita giocata con il piglio giusto della squadra di Pietro Infantino che conquista altri punti pesanti in chiave salvezza. Dopo un primo tempo a reti inviolate, Verde Amaranto in gol con Baglione. Sull'1-0 il Ragusa non si scuote e poco dopo, al diciottesimo, ancora Baglione, autore di una doppietta, trova la via della rete. Nel finale il Ragusa crolla e al cinquantesimo Guadagnoli firma il Tris. I risultati della decima giornata. Canicattivi Bonese 0-2, Castrovillari Santa Maria 1-1, Acireale San Luca 1-1, Cittanova Catania 0-0, Lamezia Licata 1-1, Paternò Locri 1-0, San Cataldese Ragusa 3-0, Sant'Agata Mariglianese 4-0, Realla Versa Trapani rinviata. La classifica Catania 28 punti, Lamezia 20, Vibonese 19, Realla Versa Sant'Agata e Locri 15, Ragusa 14, Paternò 13, Santa Maria Castrovillari, Canicattì Trapani e Licata 12, Acireale San Luca 11, San Cataldese 10, Cittanova 5, Mariglianese 3. Nel campionato di eccellenza la Nissa vince sul campo del Cus Palermo, per i palermitani la settima sconfitta della stagione, per i biancoscudati la seconda vittoria consecutiva. Dopo il vantaggio dei padroni di casa, nei minuti iniziali al sesto con Fofanà, i nisseni riescono a riequilibrare il risultato con San Martino. L'1-1 dura un paio di minuti e a Sara portare in vantaggio la Nissa, sull'1-2 Morales e compagni non abbassano la guardia e al 42esimo chiudono il match con il terzo gol realizzato da Ortiz. Domenica al Palmintelli tornerà un altro derby storico, quello con l'Enna, seconda forza del girone A. I risultati della nona giornata. Cus Palermo Nissa 1-3, Castellammare Oratorio Marineo 2-1, Enna Mazzara 1-1, Gela Casteldaccia 0-0, Profavara Parmonval 3-0, Don Carlo Leonfortese 1-0, Mazzarese Acragas 1-1, Resuttana Sciacca 0-0. La classifica Acragas 23, Don Carlo Edenna 19, Mazzara Profavara 18, Mazzarese 17, Sciacca 16, Casteldaccia 14, Nissa 11, Castellammare 10, Resuttana Leonfortese 7, Oratorio Marineo Cus Palermo 6, Parmonval 4, Gela 3.